familiare dove qualche forma di potere di alto livello finanziario, politico, economico, culturale, eccetera, poteva avere schiacciato il figlio, la pecora cosiddetta vera della famiglia. Non è uno spettacolo sulla follia in generale, io amo la Bellini, ho letto qualunque cosa, comunque, perché ho la Bibbia fatta da 15 anni, quindi facevo proprio le serie praticamente così di Atlanta. Però questa è un'altra specificità e ai tempi io ho trovato soltanto questi sei personaggi. Chiacchierando in questi tempi, qualcuno mi ha parlato della sorella di Mozart, che però non è ancora così conosciuta, quindi non siamo venuti in grado e quest'estate sono stata tanto toccata per esempio dalla storia del figlio legittimo di Alain Delon, che Nico, che questo uomo è morto, alcolizzato, depresso, eccetera, i denti col palo, bellissimo, e mi è sembrato che l'avessi saputo 10 anni fa sarebbe stato il settimo personaggio. Allora, se non ci sono altre domande dal pubblico, direi di passare